Ci siamo sfastidiati perché? Guido siamo sfastidiati, non ce la facciamo più. Il Vomero non ha polmoni verdi, abbiamo la Floridiana che non ha un appezzamento di prato, non c'ha nulla. Il parco Mascagna dove i cani non possono entrare e la totale assenza di parcheggi. Il Vomero non ha parcheggi, basta vedere qui alle spalle, c'è traffico e manca un grande spazio da dedicare alle auto. Perché non si crea nessuna idea di cultura sulla nostra città. Qual è la vocazione di questa città? Qual è l'azione che vogliamo dare a questa città? Qual è la prospettiva? Le attività commerciali, culturali, il trasporto, possibile che non riescono a sfruttare le bellezze di questo territorio. Ci siamo sfastidiati per questo, perché vedere che tutto va male ci dà fastidio. Siamo scocciati di lavorare e pagare il 75% degli utili allo Stato. Dobbiamo lavorare per mantenere le nostre famiglie e far essere felici i nostri bambini. Oddio. Ma basta che inquadri lui e io dico che sono sfastidiata. Non ce la faccio più. Guarda questi rumori, questo casino. Poi viene Natale, sai che bordello, le creature in vecchia, musica, tamburo. Basta. Ci siamo sfastidiata. Ci siamo sfastidiati perché? Siamo scocciati in primis di avere un Presidente del Consiglio non eletto. Questa è una cosa che mi urta molto. Poi siamo scocciati di questa mala unità, una nazione unita dal punto di vista territoriale e non spirituale. Dico, sono passati 150 anni, voglio dire, parliamo lingue diverse, abbiamo culture diverse, mangiamo cibo diverso, di unità c'è ben poco. Va bene essere napoletani, ma mi sono scocciato di essere italiani. Va bene così. Perché una città bella come Napoli deve essere rotta le palle da tutti i parcheggiatori abusivi che non si cercano una partita seria. Era un buon cazzo ogni po' 10.